Questa io credo che sia sempre stata una società di merda, piena di merde. Eh sì, le merde provarono a sommergere chi? Me. Eh sì, è sotto il livello del mare. Tu come ti chiami? Omar. Guarda Omar, guarda belle! Ispira tanto, sente, bente. Caccia a turpe in pedalò nero nel novembre verde su estate le porte nel mio da infermiere a rosse croci crociate. Non sparate sulla croce rossa. Ma su quella castana sì. Nella mia vita fui vivacizzato. Afferrarono la mia capa i caporali e li immersero a mo' dei sommergibili sovietici. Così russai sott'acqua. Fa un sottaceto sacla di mie olive nel pesto, impestato, anche imbrecando, e guardai il mondo da un oblò come i ciccolò viziosi di Gianni Togni, mangiando troppe caramelle in fondo all'amaro. La colpa fu di Luna! Luna. L'incontrai allupato, ma mi spelò e il soliloquio non fu goduto plenilunio, bensì livido. Al che, riemergendo, il capitalismo americano indagò nel pentagono dell'ottuso mio poliedrico castrato. È mica come quello lì, eh? Mi si chiama quello lì Immanuel Casto. Ma preferisco la Castè. Letizia. Tiziana, Lavarizia e Viviana. Evviva! L'FBI! Patenti? Ma fibbiò. Affabulando, e sì, la mia dura fibra è l'inguaribile sfiga. Teneramente mo tenebrai ancora. To. In spiaggia ad occhiai Andred. Sì, Andred. Ma Andred. Ambra, ma quella è Angiolini. Comunque, questa è Angelicata, la miglior bionda in bikini Baywatch del mio supercar. Oramai, cazzaro. Amicai, ma. Mamaco. Manco il petto di un David Hasselhoff. Affosso nell'ingrigito andato d'erogeno. Agitato, stopposo, eppure a puttane non andai, più luccando agghiacciato mi scaldai e lo dimenai. Non venni sovvenuto altro sverimento, sì più che le sue coppe, e nessun sole, ma solo gelato. Accoppato me lo appiopparono di mani, consolandomi di masturbazione virtuale. Virai, ove vivo adesso, vivo meglio di te, mi pari morto da un pezzo. Di figa? E ricorda, se tu spupazzi, calcola anche il debito della tua panza. Su ta stronzata, chi ha ragione da vendere, non mi svendo. Al massimo, per carità, ti darò una carezza e la caritas ti sarà sangria. Meglio saretta. Prima la sauna, poi. Il dinosauro. Irsuto? In Sara. Sara? No, Sara con l'H finale. Si sa, il sagrestano nasconde l'ostia e fra un di vino e un calice alzato, il prete innalza i canti delle calienti più fedeli. Nuziale e piccanti. Eh già, le cagnoline osanna nell'alto delle sotane e ammansisce nel rabuiarlo mentre i babini vengono abusati in un catechismo già molto educativo del gran porcile collettivo. La sposa di Bianco s'agghinda, il padre la consegna all'altare e poi dice al marito imminente un lapidario: «Sono cazzi tuoi, invero mia figlia è Al Pacino». Al Pacino di Cruising. Lui non capisce l'allusione a quel che sotto gli entrerà in culo, cambiando i connotati suoi e le notti bianche. A fine dei giochi,
Svegliatevi. Dominatori, le chiede un'omelia esplicativa. Che sboccato. Durante la messa esige già metterla. Lei gli suggerisce di pazientare. E prima inanellarla. La gente celebra il matrimonio, già tacciabile di peste corna per tradimento. Da guardoni in compagnia di quelle del borgo, predicando bontà sulle bonazze appaiate in congiunzioni eterne a dispetto delle consorti che vanno in brodo davanti al poster Iore dello gigolo Richard Gere, attempato manco fattibile, mai fallimentare, che ricci allo sguardo dell'uomo verace impossibile. Falce di martello pneumatico in tal vuoto su piogge mestruali e meteoropatiche d'afasia depressiva come il bagnato nel ciottolato della prostituta color cioccolatino. Il mondo è questo, tua sorella lo vuole? Ah no, non ne avevo il dubbio. Guardate questo film. Hot two, hot two, ziggity bing bong boom, hot two. Hot two, hot two, ziggity bing bong boom, hot two. Hot two, hot two, ziggity bing bong boom, hot two. Hot two, hot two, ziggity bing bong boom, hot two. Hot two, hot two, ziggity bing bong boom, hot two. Hot two, hot two, ziggity bing bong boom, hot two.